devo confessare che io l'ho sposata dopo 2 giorni soli di fidanzamento. Io ero assai felice e così contento e non mi accorsi che mia moglie era un po' strana. Ma fin da allora lei non mi sembrò sana, ma fin da allora lei non mi sembrò sana, perché voleva sempre stare all'aria aperta. Ed una notte svelta proprio come un razzo, mentre stavo dormendo mi sfondò un tramezzo. Da qui ho capito la sua malattia, che tutti chiamano claustrofobia, che tutti chiamano claustrofobia. Cioè la malattia di uno che crede che l'aria manchi sempre un poco dappertutto. Vivemmo noi così con le finestre aperte e in quell'inverno io mi salvai a stento da un bel principio di congelamento, da un bel principio di congelamento. Poi con la primavera noi andammo avanti, ma una mattina mentre mi lavavo i denti mi accorsi che ne avevo 3 di meno. Erano 3 denti grandi uniti fra di loro, e guarda caso proprio quelli d'oro, e guarda caso proprio quelli d'oro. Ma poi li ho ritrovati dentro al suo cassetto, l'aveva presa lei questa mia protesi. Da questo fatto io formulai l'ipotesi che lei ci aveva addosso un'altra malattia, che tutti chiamano cleptomania, che tutti chiamano cleptomania. Cioè la malattia di uno che ruba, anche se poi non ci guadagna proprio niente. Ma quella sera mi sentivo tanto in vena, chissà forse perché c'era la luna piena. Io chiusi un occhio e gliela mandai buona, io chiusi un occhio e gliela mandai buona. Però mentre le davo il bacio del perdono, io le sentii qualcosa proprio sotto il manto, qualcosa che cresceva assai rapidamente e che in una donna certo non mi garba. Qualcosa che era la barba, qualcosa che era la barba. Le crebbe in tutto il corpo d'una polpa e lesta, che dopo un po' sembrava tutta una foresta. Poi d'improvviso le sentii una cosa nuova, che si muoveva lunga sibilante soda. Qualcosa che era la coda, qualcosa che era la coda. Capì così d'un tratto cosa era successo, che a lei gli era venuta addosso un altro guaio, meglio un'altra vecchia brutta malattia, che quando viene non ti va più via, perché c'aveva la licantropia, perché c'aveva la licantropia. Un male assai curioso, un male di paese, la stessa cosa che il popolino ignaro chiama col nome strano di lupo mannaro. Cioè che a luna piena è quando il cielo è cupo, la mia signora diventava lupo, la mia signora diventava lupo. E questo è un fatto che m'ha dato il mal di cuore, e sto vivendo una vita di terrore, perché fra le altre cose ancora non v'ho detto che lei mi segue ovunque e mi ama ancora, e può saltarmi addosso ad ogni ora, e può saltarmi addosso ad ogni ora. Io lo so quasi sempre prima quando viene, perché si sente sempre prima da lontano un ululato, per questo un ululato. Io mi saluto, ecco la mamma mia, aiuto, si salvi chi lo può salvatevi dal lupo, salvi chi lo può salvatevi dal lupo, ecco il lupo.